Dalla Fiera Cavalli di Verona, la storia di uno stallone nero che ha vissuto 3 vite. Ce ne parla Elisa Bellato. Sport, spettacolo, ma anche inclusività e rapporto con la natura. A Fiera Cavalli storie di un'amicizia profonda, come quella tra Alizé e Tiger, un trotter dimenticato in un box di un ippodromo abbandonato, scampato a morte certa, recuperato da un imprenditore e donato ad una bambina. Io gli regalo i cavalli quando sono a fine carriera, li regalo perché voglio che vadano a star bene. Ora la sua vita è raccontata in un libro. La terza vita di Tiger è che corre all'ippodromo, poi viene dimenticato l'ippodromo, la seconda vita, la terza vita incontra Alizé e torna a competere con un'altra disciplina. Sinceramente io volevo stratanto un cavallo e non mi importava quanti anni avesse, a me bastava che avesse ed era mio. E è stato un incontro abbastanza fatato. Abbiamo ancora tante cose che dobbiamo fare, tante categorie in cui dobbiamo ancora buttarci, quindi ancora per un bel po' siamo pieni di avventure.